Sì. Un imbarazzo perché tra il caldo e la tutina qui è a tappo di damigiano. Cioè, sai che quando togli la tutina farà pipì, fai. Perché allora, siamo arrivati. Grazie. Siamo arrivati al momento culturale della puntata, cioè alla canzone popolare. Comunque questa canzone ha un nome abbastanza suggestivo proprio di lavoro, di fatica, e il titolo è Il becco dell'anitra. Vuoi cambiare posto? Allora, chi ha mangiato il becco dell'anitra? L'ho mangiata io. Per favore, andate via. Siete gentili. Tutta la fila qui va da dietro. Venite avanti voi, per favore. Perché non stiamo scherzando. Grazie. Sta andando. Lasciate dire. Chi ha mangiato vabbè, ma non è che stiamo cagando, scusate. Poi dicono che sono le parolacce. Questa antenna 3. Antenna 3. Chi ha mangiato il becco dell'anitra? L'ho mangiato io. Becco mio, becco tuo, becco con becco che grande rispetto. Vieni qua a mangiare là, vieni qua a mangiare l'anitra, vieni qua a mangiare là, vieni qua a mangiare l'anitra. Chi ha mangiato? Aspetta, scusa, ma fai i passi più corti. Sei indietro di mezzo metro, sì. Primo vieni, giro. Vieni. Fai i passi lunghi come no. Chi ha mangiato il collo. Collo dell'anitra. L'ho mangiato io. Collo mio, collo tuo, collo con collo che tiro che mollo. Becco mio, becco tuo, becco con becco che grande rispetto. Vieni qua a mangiare là. Vieni qua a mangiare l'anitra. Vieni qua a mangiare là. Vieni qua a mangiare l'anitra. Lui si emoziona molto. Sì, lo so. Cerca di stare freddo. Respira. Scusa. Papi, mi metti la firma sulla nota. Questa qui è la giustificazione. Vabbè, il suo figlio è un deficiente. Grazie. Hanno ragione. Vai, scusate. Che ha mangiato. Ma stai più calmo. Il petto del. No, ma calmati. Respira. È una canzone popolare, calmati. Sì. Ti tengo io, calmati. Chi ha. Mamma, scazzale, mamma. Mamolate. Lasciatelo lì. Anche perché se non si rialza da solo. Ci vuole la gru. No, questo sta male. No, ragazzi, scusate. Aspetta. Come si. Però Claudio! Pensavo che tu da. Andavamo proprio fuori. Allora. Chi ha mangiato il petto dell'anitra. Bravo. Così sciolta. L'ho mangiato io. Ci viene uno sbattimento, ragazzi. Io. No, basta.
petto mio, petto tuo, petto che grande rispetto, collo mio, collo tuo, collo con collo che ti rende mollo, becco mio, becco tuo, becco con becco che grande rispetto, vieni qua a mangiare là. Una cosa mia, l'ho pensata, la tagliamo. Sì, va bene. Ecco, adesso viene il brutto, lui non si emoziona, ma è stonato. Sì. Dai quello che puoi. In che senso? No, ma è senso figurativo. L'ho mangiato io. No. È il tuo momento, la sua lista, dai, perché lui si nasconde col coro. Lo so, sono due simpatici. Deficiente, dai. Che ha mangiato le ali. Le ali di dell'anatria. Ah, dell'anatria, cioè, che ha mangiato. Così per. Scusa, se ti ho rubato. Secondo me non ha mangiato. Che ha mangiato le ali dell'anatria. Allora, o la fai o te lo taglio. Chi ha mangiato le ali dell'anitra? Sono stato io, io, io. Alle mie, alle tue, alle mie alle che gira le palle. Petto mio, petto tuo, petto con petto che grande rispetto. Collo mio, collo tuo, collo con collo che tiro che mollo. Becco mio, becco tuo, becco con becco che grande rispetto. Hey! Vieni qua a mangiare là. Continuare a guardarmi. Chi ha mangiato? Per favore, è un momento sociale anarchico, monarchico. Chi ha mangiato il culo dell'anitra? No! No, no! Guarda, mi avevi avvisato! Mi ha spinto fuori, no, mi ha detto ti tocca a te! Adesso ho capito perché! Perché voi. L'ho sentito che ho detto culo! Ma è la canzone! La popolare! Epigono delle smondine! Deficiente! Se entrava prima prendeva collo! Dopo tre minuti. Ma cosa... mi ha spinto adesso! Adesso noi entriamo nei particolari. Lei canti la canzone e chiudiamo il crescendo. Va bene! Chi ha mangiato il culo dell'anitra? L'ho mangiato io, io, io. Culo mio, culo tuo, culo, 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 alle tue, alle comare che si le balle, petto mio, petto tuo, petto con petto che grande rispetto, collo mio, collo tuo, collo con collo che tiro che mollo, ecco mio, becco tuo, becco con becco che grande rispetto, vieni qua a mangiare là, vieni qua a mangiare là. Trattasi di anitra o anatra. Anitra? Questa è una brutta imitazione di Giovanni che imita il cammello bene. Riesci a fare l'anitra, per anitra. Favore? Provi. No. La vuoi fare tu? Dai, fatto. Michelle, prova a fare l'anitra. Un'anitra che vola. Quando vanno in. Prova tu, com'è? Ma quello è il corvo. Vedi che lo sai fare? Cullo mio, cullo tuo, culo con culo che tende nel cullo, alle mie, alle tue, alle petto mio, petto tuo, petto con petto che grande rispetto, collo mio, collo tuo, collo con collo che tende che mollo, becco mio, becco tuo, petto con petto che grande rispetto, ehi!